Riuscire ad incastrare tutti i tassali di un puzzle e poi, come una grande ruota panoramica piena di luci vario pinte, farli girare in un tourbillon che provoca interesse risate. E non è stato certo facile e quindi il grande merito va al regista, in questo caso Franco Regina, storico protagonista della cooperativa Piccolo Teatro di Alcamo. Il regista ha saputo usare il megafono e mettere tutti i componenti del cast per nuovi attori al loro posto in una girandola di doppi sensi, inganni, scene piccanti per una delle più esileranti piece teatrale scritte negli anni Sessanta da tuo autore inglese. Piena di ritmo e ironia, stiamo parlando della commedia brillante, tutta su Lettovale, andata in scena per tre sere al Teatro Cielo d'Alcamo, l'ultima ieri sera nell'ambito del programma della stagione teatrale, giunta alla 36esima edizione, ma con il piccolo teatro che vanta ben 42 anni di attività. La vicenda si svolge in un appartamento borghese, due coppie a confronto, il padrone di casa e la moglie, Nino Campanella e Irene Filippi, quest'ultima merita una menzione speciale perché ha dimostrato maturità e padronanza della scena, insomma una buona recita per una giovane attrice che già si è cimentata in passato in ruole difficili. I padroni di casa, il socio e sua moglie, un eccentrico arredatore, una cameriera e una centralinista e una scrittrice. Tutti credono di avere a disposizione l'appartamento che per una serie di equivoci diventa una sorta di porto di mare dove in tanti cercano di sbarcare per una notte di passione. Nulla è scontato dall'inizio alla fine, con chiarimenti e ritorni di fiamma. La commedia ha avuto successo e gli applausi sono stati numerosi e spontanei. Grande ritmo con quella porta, Dovere e Lettovale, che si apriva e chiudeva continuamente, ha movimentato le scene con perfetti sincronismi e il merito va al regista Franco Regina e agli attori che ben si sono calati nelle parti, Nino Campanella, Irene Filippi, Giuseppe Risco, figlia d'arte, Antonino San Clementi, Giovanna Stellino, Carlo Suppa, Giuseppe Lipari, Carla Ferro e Sara Labruzzo. Tutti sul Lettovale rappresenta forse una novità nell'attività del piccolo teatro, non la commedia dialettale o rappresentazione di autori drammatici, ma una piece che richiama al teatro leggero, ma non per questo meno impegnato perché fotografa la quotidianità fatta di amore, passione, tradimenti, carriere, aspirazioni, suggestioni, innamoramenti. Tutto è raccontato con leggerezza e tanto humor per come è stata la rappresentazione di tutti sul Lettovale.